L'ecomafia non conosce crisi, lo dice l'ultimo rapporto di Legambiente, un'edizione da record per quanto riguarda la criminalità ambientale. Sono stati quasi 26.000 infatti i reati accertati in Italia nell'ultimo anno, quasi 71 al giorno, in pratica 3 ogni ora, per un business di oltre 20 miliardi di euro. Si va dalle aggressioni al patrimonio culturale al racket degli animali, anche se a crescere è soprattutto il traffico di rifiuti pericolosi, un reato per il quale in passato il Veneto si era reso tristemente famoso, tanto da figurare al secondo posto nella classifica delle regioni più coinvolte, con lo smaltimento illegale e il deposito incontrollato di rifiuti nel Veronese, i casi di esportazione illecita dal porto e di scariche con materiale edile, Eternit, pneumatici ed oli esausti nel Veneziano, gli imprenditori denunciati per gestione illecita, traffico di rifiuti e falso documentale nel Vicentino e nel Trevigiano. Quest'anno invece nessuna inchiesta nella nostra regione contro i trafficanti di rifiuti. Un passo avanti si è fatto grazie al progetto di rilevamento satellitare delle discariche abusive promosso dalla Regione e dall'ARPAV. Un progetto approvato dal Ministero dell'Ambiente che adesso lo estenderà alle altre regioni italiane e che dovrebbe consentire al Veneto di ricevere le risorse necessarie per affrontare il problema che si pone a questo punto, bonificare cioè le centinaia di aree inquinate sparse un po' ovunque.